Sila partita usually guys. Football ba? Football. Yan. Close kasi may football. Dito oh, close dito. Stadium. Ayan, pulis. Lalabas yung pulis. Galing doon. Ngayon nasa loob sila. Kaya walang masyadong magulo. Mamaya ang gulo-gulo niya. Gulo-gulo. Ako ang gulo-gulo pag lumabas na. Baka alas 5. Ngayon alas 3. Wala magulo ngayon. Mamaya. Isang bisis ako. Nasa labas ako. Ako ang gulo. Gulo-gulo talaga. No, tawag nito. Tawag nito. Football nga, nasa loob. Ayan, papunta yan sila. Yung iba nasa loob na. Baka hindi na yung pupunta pala. Well, late na, alas 3 na. Umpisa na siguro, nandyan sila sa park. Mabuti na lang ganitong oras ako lumabas. Kasi pag maya na, alas 5. Sas ko Ginoo. Ay, sakay. Ayan. Malapit na tayo sa bus station. Dove ci sono le telecamere? Sai quando è stato arrestato? Quella che avevano cancellato era l'autobus perché non voleva andare là. Non è che l'hanno cancellato, l'hanno cancellato. Non voleva dare il telefono, l'hanno cancellato. L'abbiamo mandato su uno che l'ha ma scemo perché ormai in Corea non avrà preso perché l'ha preso? Daha diyor ama gazeteciye kalmış. Babaların birisi kavgayla kaç para ödedi? 2000 lira. Ama can şişe kırdı babam. Ama onun canlı bir sercimi. Ya baban mahalle yaşında. Ben de hastaneyi sen ödüyorsun. Her şeyi sen ödüyorsun. Però lui vedi è stato denunciato, doveva dar 700 euro. Ma vedi stanno prendendo adesso. No, saranno prendere. Ma che cazzo dici che ha fatto prendere una pizza in cena? Una pizza, no una tipa. Chiara va in centro, Era sbagliato. Poi erano lui e Frichini, una pizza. Faccio i migliori amici, però lui va sempre da lui, l'altro va sempre da lui, però ci sta.
fatto che cosa Adam non faceva quella parte eccetera, non porti la gente così. Cioè se litigavo su come senza chiamare nessuno lì avete giocato. Ma che poi però quando uno gli dice perché avete litigato ti fa perché prende per il culo mio fratello muore. Però è una cazzata, però niente, si è tornato al suo posto in medi e io ho iniziato a ridere non per il culo, ma dai, coglione. Si ricorda. Però, in medi sei incazzato. Non devi dire queste cose, noi siamo in classe insieme. Siamo in classe insieme e niente. Ah vabbè, abbiamo smesso di parlarci però dopo un paio di giorni avevamo un laboratorio e il laboratorio ci lasciamo in casa, sì, per scherzare, per fare cazzare proprio. Allora io ho fatto qua proprio, ho lasciato un capo. Porca madonna, ma perché devi mettere la mano? Non faccio niente, una volta che sto fermo faccio l'esercizio. Sbaglio! Alla fine non detto che sono stato io. Guys, dumating na ako, maglalakad pa po. Tawid muna tayo. Yan, konti lang mga sasakyan dahil Sabado at saka alas 3 ngayon. Alas 3, wala pa, malapit na mag alas 3. Nagkahiga ang cellphone ko kasi walang tao eh. Yan o. Pahiga ko pag walang tao.
Umuulan yata. Okay guys, hanggang dito na lang ha. Thanks for watching. Thanks for your support. Bye bye.